Amici di Generazione Non Stop, buon pomeriggio. Mi trovo oggi a Ribera in piazza Giovanni XXIII, qui davanti al Duomo. Dice un proverbio del mondo: chi vive cantando morrà sorridendo. Proverbi siciliani. Informate a questo signore che sono anziano. Con queste signore? Sì. Detti e proverbi siciliani, lei qualcuno lo sa, ne sapete? Chi è che per la riccia, chi è? Ne sa lei qualcuno? Buongiorno. Buongiorno. Buonasera. Buonasera. Come si chiama? Marino. Signor Marino, un proverbio siciliano lo sa? No, Non ne sa proprio, come mai? Sono analfabeto. Io ero zappatore. Sape come dice siciliano, come ci finì la mare di Peppa, che prima pelava lana e ora stupa. E quando io ti volia, tu mi volisti, ora che mi tu ce la sbagliasti. Oh, ma questa è una filastrocca in pratica. Come ci è finita lì amaro, che non ci ha fatto neppure un tesoro. Niente via e niente aio, me la futta e me ne vai. Niente via, niente aio, me la futta e me ne vai. Ma ce lo spieghi lei questo proverbio, visto che lei mi stava dicendo uno poco fa? No, io lei ti sto dicendo io. Non parla? No, non parla. E come mai? Sono muto. È muto. La miglior parola è quella che non si dice, può essere? Sentite amici miei, vi conto un fatto. Sciogliere quando posso su un letto. Che si rispovo, capace che scatto, l'armello cuore me ne esce in petto. Proverbio siciliano? Che saccio di proverbio siciliano? Noi cerchiamo detti e proverbi siciliani. Potete aiutarci? Cosa? Detti e proverbi siciliani. Come dice che questo mondo è fatto giusto, dice una farfantaria in questa vacanza. Ognuno di noi ne tagliamo il nostro gusto e poi non è che sbota la valanza. I guarda la pignata e sa la cucchiara carremena. E chiacchiere e tabacchiere di legno, monto, non impegna, arrivederci. E come mi saluta così, mi lascia senza... Arrivederci. Come si chiama lei? Ah, Come si chiama? come si chiamava mio nonno? Come si chiama suo nonno? Suo nonno. Come si chiama? Peppino. Giuseppe, tipo Rosanero. E ti fa Rosanero. Milan? No, un Milan e Rosanero Palermo. È vero? Anche il destino che è cieco, puoi fartelo amico prendendolo in gioco. La vita è fatta di sogni, di impegni, di spegni, speranze e guadagni. Fate i piccoli venire a me e loro il regno dei cieli. Ah, ho capito. Questo è un proverbio siciliano? No, questo è il Vangelo. Proverbi siciliani, ne sa? Ma il ponte Alfonso. Sono nipote Alfonso. E lui sono nipote Alfonso. E lui? Non c'entra lui. Ho capito. Sì, sì, io. Sì. A Rivera, fanno schifo. Ah, fanno schifo, sì. Per esempio, la lingua non ha ossa e rompe l'ossa. Esatto, visto che ci siamo capiti. Questo è internazionale. Matematico, no? È matematico. Proverbi siciliani, ma io sono siciliano, però di chi c'è da parlare? Che tu vuoi? Va bene, allora aspetta un attimo. Il Signore dice ama chi ti ama e chiama e risponde a chi ti chiama. Sì, ma questo non sono proverbi siciliani, questa è la Bibbia. La Bibbia, che fa? Mi dico io quando un butello. Va bene, Un butello non va a finire. ora glielo diciamo. In questo momento proprio finché a Barzelletta c'è che fare. Se vuoi gabbalo vicino, curcate presto e studi di mattino. Oh, se vuoi campare con vicino. L'hai capito la frase o no? Sì, Vediamo, ripetela. no. Allora non l'ho capito, figlia. Io non ho capito gabbare, significa gabbare. Gabbare significa che lo pigli prima, lo pigli per finta, per nato. Lo prendi perfetto. Capisci? Quindi Se vuoi prendere per fesso il se vicino. vuoi gabbare lo vicino, curcati presto la sera Vai tutti letto di per- mattino. Esatto. Hai capito? Ora sì. Oh. No. Tu Sì. non capisci meglio con barbecue. Va bene, parlo. Si può campare tranquillo. Se vuoi campare tranquillo. Se puoi campare tranquillo, le fatte tu e cambio cent'anni. Veramente un pochettino Se puoi smorfiato. campare tranquillo della vita, Eh. fatti i fatti tuoi e cambio cent'anni. Scusi, signor Ferrera, ha detto come? Ferraro, scusi. Io siete cronista un po' Turtuni. Se lei viene ogni giorno ce ne trovo tanto. Va bene ogni giorno, va a portare un regalo, ma però. Non è. Certo, non è che si viene con le mani in mano. Sì. Non diamo male, cacchio per poco.
poco, la lieve stanno seccando tutti. Sì, ma proverbi siciliani, proverbi. L'olivi, l'acqua. Sciuritti tutto l'anno, l'amore capirà se ti ritorno. Io non sapere quando. E allora, ce le dica. Io dico un lei per un momento. Ah, a questo momento non gliene vengono. Alfabeto sono niente saccio io. Proverbi, È un esercizio. detti siciliani. È un esercizio. Copiglia la stata vecchia per la nuova, le qua che va cercando dalle trova. Ma che sapere che stai facendo 90 anni, E gira munno sano, si va in cerca fortuna, ma quando spunta luna, lontana Napoli non si può stare. Ci vede la Babbaluci. Andiamo, se piove sì. A picchipacchi a Babbaluci. E scatanzir. Scatanzir. Su canno, sentivo luci. Compagni che erano belli dei babbaluci. Hanno che fanno i babbaluci, che quelli corni sono ballati. C'è una bella pasturella, che la volta per strada sono bella grapa. Poi io la grapa per pesce con molo. il discorso che io voglio mettere è semplicemente questo, che è ricco di amici e scarso di guai. E povero di guai. E all'acqua con l'upanaro. Cupanaro acqua, vede il figlio. Col secchio l'acqua. Che arriverà piove sempre, tutta l'acqua che viene la pigliamo con l'upanaro. Ah, ho capito. Prima mi viene a padre, poi mi viene il figlio. Sto figlio che non dico è il marito di mia madre. Spiegami che cos'è. Prima mi viene a padre, ora mi viene il figlio. Sto figlio che non dico è il marito di mia madre. Che cos'è? La strada del re è come una chiusa, che sputa in gelo e invece ritorna. Ok, sono questi. Quando ti volia io non mi voliste, ora capivo tu ce la sgarrasti. La schetta si conosce allo cammino, la maritata scopa lo terreno. Ce la spieghi questo di nuovo? Cioè la signorina cammina bella dritta, la donna sposata incomincia a camminare con le gambe larghe. Quando spazza per terra quando cammina. Lei come si chiama? Io mi chiamo Giangemino Emanuele. La donna casanna calanga sonne buttana poco ci manca. Questo lo lasciamo in siciliano, è meglio, mi diretti, sì. Lasciamola a libera interpretazione, sì. Donna Concetta con donna Costanza, quanto puci aveva una panza, uno capiglia, l'altro che scaccia, l'altro ci forma la contrananza. Cerchiamo, ho detto, proverbi siciliani, lei ne sa qualcuno? No, il signore nemmeno ci considera. I siciliani, se chi non si pizzica a cascia, scrivete filo. Ne sapete voi? Ah? Vado a ruota libera. Mi dice che sta carne ora assai. Ricchi capite peccati, che siete dall'inverno condannati. Finì? Sì, tutti. Dimmi di cosa saremo giudicati. Esatto, dimmi. Signor Nino, lei è un proverbio? Ce ne stiamo andando, sì, grazie. Grazie per averci mandato a quel paese molto gentilmente. E allora per favore, o lo fa o non lo fa? Niente, lasciamo perdere, basta.